Mi fa girare, mi fa girare come fossi una bambola Mi fa girare, mi fa girare, mi fa girare, mi fa girare Prima regina, prossimamente, di padre in figlia, Rai 1 Carta è morta, disponibile anche in cialdeca, sull'espresso Mellusa Camilla, sempre con te Questa è un problema Il schifo Grazie a tutti